Ciao Bondi, siamo al terzo giorno di trekking, siamo partiti dal rifugio Caldenave e la nostra meta di oggi sarà il rifugio Brentani sotto la Cima d'Asta. La tappa sarà abbastanza lunga, il gestore del rifugio ci ha detto che sono dalle 6 ore e mezza alle 7 ore di camminata effettiva, quindi abbiamo un bel po' di ore. Adesso siamo arrivati ai laghetti dell'Inferno. Questo è uno, poi ce n'è altri dietro. La giornata per il momento non è un granché, è velato. Questa notte verso le 2 c'è stato un grosso temporale che ha bagnato, quindi anche molto umido. Anche al rifugio Caldenave ci siamo trovati molto bene, cena ottima, siamo stati trattati molto bene, il gestore è molto simpatico. Abbiamo incontrato altri friulani, dei signori di Pordenone, e poi la notte è passata tranquilla al di là del temporale che ha fatto un po' di confusione, ma tutto sommato molto bene. Anche la colazione stamattina, tutto davvero ottimo. Bene, adesso riprendiamo perché come ti dicevo abbiamo 7 ore di cammino, quindi è meglio che pedaliamo un po'. Ci sentiamo dopo. Allora, abbiamo completato anche il terzo giorno di trekking, siamo arrivati al lago Cima d'Asta, che è quello dietro le mie spalle, e dove pernotteremo al rifugio Brentani, che è proprio qui dietro. Oggi abbiamo completato i 16 km in circa 5 ore, è stato abbastanza semplice fino a quasi alla fine, quando abbiamo dovuto fare la risalita verso il lago Cima d'Asta, dove soprattutto l'ultimo pezzo è stato veramente faticoso. È uscito il sole dopo la mattina nuvolosa, è iniziato a fare un po' più caldo, poi c'è un tratto su granito veramente ripido ed è stato davvero faticoso. Adesso ci siamo sistemati, abbiamo fatto la doccia, abbiamo preso il posto nelle camere. Adesso aspettiamo un 40 minuti, per le 7 sarà servita la cena, intanto ci godiamo un po' il panorama e un po' di sole. Adesso che è uscito il sole si sta davvero bene, qui siamo a 2500 metri, però appena va via dietro le nuvole inizia subito a fare fresco. Io per oggi ho finito qua, ti ringrazio per aver seguito il mio video, spero ti sia piaciuto. Come al solito ti ricordo di iscriverti al canale, di lasciare un commento e un mi piace. Io ti saluto e ci vediamo nel prossimo episodio. Ciao, alla prossima!